Stevens, beh, tutti lo sanno, io sono un suo fervidissimo ammiratore. Ho deciso di farvi ascoltare di lui uno dei brani dei suoi lavori, magari meno reclamizzati, meno belli, potremmo dire, se poi trattandosi di Cat Stevens si possa dire qualcosa con meno bello, però diciamo meno eclatante. Non siamo ai livelli di album come Tea for the Tillerman e tutti quelli di quel periodo lì. Siamo nel 1978 e Cat Stevens, pur non avendo cambiato ancora il nome, che diventerà Yusuf Islam, non si era ancora convertito all'Islam, appunto. Usava ancora il suo nome di Cat Stevens, e il 33 giri Back to Earth, Ritorno alla Terra, risentiva molto del suo sconvolgimento interiore. C'erano dei cambiamenti, dei forti cambiamenti in lui. Giaz era notato questo cambiamento un po' radicale nei suoi due album precedenti, ovvero Numbers e Isisu. Dal momento che, come diciamo spesso, però la classe non è acqua, ci ascoltiamo di questo album di Cat Stevens, Back to Earth. Sicuramente una delle canzoni migliori, se non addirittura proprio la migliore. Ha per titolo Last Love Song, 1978, Mr. Cat Stevens. If you don't love me, please don't treat me this way. I can't stand it. I see our love slipping away. Did you think that you could just put me down like a worn-out shoe? 'Cause if you don't want me, maybe I don't want you. If you don't need me, don't leave me out in the cold. Eyes drifting by me like somebody you don't know. Did you think that you could just walk away anytime you wanted to? 'Cause if you don't love me, maybe I don't love you. Just put me down for somebody new. 'Cause nobody can love you, girl, like I do. Every little bird in the sky would sing a song of love. If you would just take me back, come on, open up your heart again. Well, let me in.
Ecco, questa era la copertina del 33 giri di Cat Stevens. Anche sì, Ritorno alla Terra, quindi è giusta una foto di questo genere, però un po' anonima come copertina. Forse proprio a voler significare che qualcosa stava cambiando nel gatto.